Va ora in onda la rassegna stampa. Stavo cercando la mia firma sull'orologio di Radio Libertà. Dove cavolo l'ho messa? Sono stato il primo a firmare e non trovo più la mia firma. C'è comunque anche la mia firma. Montanari, la Carla Montanari c'è, ciao Carla, Vale e Fab, Doris, il generale Vannacci, c'è sempre. Dove cavolo è quella di Sammy Varin? Oh, c'è, che scrivo così male? Rovede Ernestino, il vino dell'Ernestino, Elena, Doddore, la figlia di Doddore Meloni, secessionista sardo. Mamma mia, quante bellissime firme sull'orologio griffato Radio Libertà che trovate nei nostri studi e che dobbiamo ancora decidere a chi lo diamo. C'era mica la canzone a chi lo do stasera, a chi lo diamo quest'oggi questo orologio, e stiamo a vedere. Intanto è certamente un qualcosa di bello da vedere, ma è anche bello da tenere, da appendere nella propria cucina o comunque in un luogo che quando entra la gente scrupolosamente leghista gli fai vedere: guarda un po' cosa ho trovato, a caro prezzo, perché non ve lo diamo mica per 5 euro questo orologio, un sostegno economico corposo per la nostra radio e sarà vostro. Intanto buongiorno. Oggi c'è Simone, ragazzi, Simone, come motivatore sono fallito, non sono riuscito a fargli cominciare bene la giornata. Sì che mi diverto, gli faccio gli agguati dietro il muro, niente. Oggi proprio, sai quando uno dice niente, oggi li odio tutti, ma io vi capisco anche voi a casa in questo momento, certo, non prendetevela con la radiolina, ci mancherebbe, no, come facciamo noi ad andare in onda? Però certo c'è la giornata un po' pessimista, no? E dobbiamo farci fronte e pian piano ci guardiamo intorno a noi, dici c'è la solita moglie, ma sarebbe peggio se ne fosse una nuova, devi ricominciare tutto da capo, no, e allora pensiamo magari che questa mattina, tra poco, il Sammy Varina vi darà qualche buona idea per uscire di casa e comprare un giornale. Sì, io sono per le cose di un tempo, le cose antiche. Compriamo un giornale questo lunedì, ci state? E vi prometto che vi darò buone motivazioni per trovare della ciccia, della pappa buona sui quotidiani. D'altronde questa si dice, dicunt, che sia una rassegna stampa. Ho preso il posto ormai da più di un anno del grandissimo Giulio Cainarca, passato a miglior conduzione, è minimo. Prima di tutto non si sveglia più alle 5 del mattino, ma poi lo trovate verso le 10:30 su questo canale e fa una trasmissione bellissima di approfondimento su quello che lui ritiene da approfondire, mentre noi siamo un po' obbligati ad approfondire a volte cose che non ce ne importa assolutamente niente, infatti non le approfondisco, ve lo dico subito. È una rassegna stampa fatta appositamente per chi non si vuole annoiare, questa, lo dico subito, perché poi uno dice la solita rassegna stampa. Tranquilli, qui non ci si annoia, qui si va subito alle notizie interessanti, mentre quelle di cui parlano tutti io le tratto proprio in maniera molto modesta, per cercare di far capire che c'è sempre qualcosa di importante sui quotidiani, ma non è detto che sia la notizia del giorno. Intanto vi ricordo come mettervi in contatto con Sammy Varin, sono io, piacere. Basta inviare un WhatsApp al 340 6709 659 e mi appare direttamente sul computer, quindi lo posso leggere anche in tempo reale. Chiaro che saluto gli amici che ci seguono sui social, soprattutto su Lega Salvini Premier. Ciao ragazzi, grazie per guardarmi e ascoltarmi anche negli orari più disparati del giorno, perché il bello di questa rassegna stampa è che siamo in onda su Lega Salvini Premier, ma poi certo mica mi dovete sentire per forza dalle 7:30 alle 9:30, mi accendete a mezzogiorno nella pausa pranzo o verso sera. Sentiamo che giornali ha letto oggi Sammy Varin. Grazie
grazie per i gruppi d'ascolto anche con la radio DAB. Siccome non tutti hanno la radio DAB e la si trova dappertutto adesso, basta entrare in un negozio di elettrodomestici, ma non tutti ce l'hanno, allora ci si ritrova tra vicini di casa e ogni tanto si fa entrare anche il vicino di casa comunista per fargli provare nuove emozioni. Ciao anche a te, vicino comunista. Agguato al pullman dei tifosi del Pistoia Basket, morto l'autista. Questa è una roba vergognosa che però c'è su tutti i siti in apertura e anche sui quotidiani. È successo ieri intorno alle 21:30, seguiti per chilometri prima della Sassaiola, un atto criminale. Praticamente hanno aspettato che la polizia finisse di scortare il pullman, quando è entrato in autostrada gli hanno fatto l'agguato. Dai racconti dei testimoni, dalle telecamere di sorveglianza, gli inquirenti contano di poter risalire ai responsabili, identificati tutti i tifosi. La vittima è il secondo autista del bus colpito dal lato del passeggero. Una grande tristezza e soprattutto lo schifo. Allora io sono prevenuto nei confronti del calcio, lo sapete, lo abolirei. Si coltivano pomodori negli stadi, tiriamo giù San Siro? Bene, coltiviamo pomodori, invece cazzo ne fanno un altro, ma porco d'un cane. Adesso ci si mette anche il basket, non ho più parole ragazzi, c'è una rabbia, capisci? Cioè, basta darti in mano un sasso che tu lo tiri a qualcuno. Boh. Questo è il Corriere. Vediamo Repubblica. Anche su Repubblica, lancio di sassi al pullman dei tifosi del Pistoia Basket dopo la gara con i Rieti, morto uno degli autisti, scusate. E subito sotto c'è però la finanziaria, di cui oggi parleremo, anche nel cui Parlamento delle 9 con il capogruppo della Lega Riccardo Molinari, cercando di capire se sono più luci o sono più ombre. Repubblica scrive: mini sconto sui salari, straordinari detassati, pensioni, tutte le novità, ma anche le misure mica sempre belle. Salgono le imposte sul diesel, congedo parentale per i figli fino a 14 anni, gli affitti brevi, aumentano le tasse con la cedolare secchia che arriva al 26% e poi aumentano anche le sigarette. Ma come faremo? Ma guarda un po', non ce ne frega assolutamente niente noi che non fumiamo, ma anche a quelli che fumano gliene importa assai. Andranno avanti ugualmente a fumare, però intanto lo Stato qualche soldino in più raggranella. 3406709659, grazie a tutti quelli che mi stanno già scrivendo. Alle 8 c'è la prima tranche di messaggini del Semmi Varini, ma adesso mi tuffo subito sui quotidiani e non so, veramente oggi non so con quale partire. Sai perché? Perché su ogni quotidiano c'è un qualcosa che bada ben merita, e quindi andrò avanti ancora un po' a tergiversare. Simone, parliamo di te. Hai già fatto colazione? Hai fatto cosa fai? Bevi latte o caffè? Latte. Parli, ma non ti sento, devi... Grida! Caffè, ha detto caffè, così l'ha detto, caffè. Oh, e allora sono contento per oggi, la nostra chiacchierata è finita. Andate in ma te l'ho detto, c'è quel giorno che proprio non vuoi parlare con nessuno. Il problema è che i registi se lo possono permettere, no? Noi non posso dire che cazzo, non c'ho proprio voglia di parlare oggi. E no, io parlo adesso, tu magari parlerai nel pomeriggio, chi lo sa? Non è detto, non si sa mai. Dai, fammi, non lo so. Mi metto a piangere. Sai quando non sai cosa decidere? Il Fatto Quotidiano. Dai, partiamo dal Fatto Quotidiano, che va sempre bene perché dice cose che non te l'aspetti. E infatti Netanyahu infrange la tregua accusando Hamas di violarla. La verità è che stiamo finendo come al solito, cioè Hamas non restituisce i corpi, ma questo non lo trovo, ma quell'altro è tutto sotto le macerie, un casino, e ti dà un pezzo di maceria, no? Cioè, che cavolo, non sai neanche dove li hai ficcati sti morti. Netanyahu infrange la tregua perché ricomincia a sparare accusando Hamas di violarla. Raid con 33 morti. Poi gli USA lo obbligano a fermarsi e a far passare gli aiuti. Di mezzo ci sono sempre, come al solito,
i poveracci. Lite alla Casa Bianca, anche questa è una cosettina che... Ma non c'è neanche un filmatino, dai, noi vogliamo vedere il sangue, cioè il presidente Trump che gli dà uno schiaffone a Zelensky, non si vedono queste cose. Trump a Zelensky, cedi il Donbass o verrai distrutto, questi sono tutti però pissi pissi bau bau, e noi volevamo vedere qualche immagine, non c'è proprio niente, oh vabbè, pazienza. Siamo sempre sul Fatto Quotidiano, oggi vi faccio godere, domani piazza aperta dei 5 Stelle per Ranucci, bomba di criminalità, bomba di criminalità. Sigfrido sarà a Piazza Santi Apostoli con colleghi e politici e non ditemi che non avete espresso solidarietà a Ranucci. L'avete visto almeno sicuramente una volta nella sua trasmissione, almeno sicuramente quella volta vi ha fatto incazzare. Quindi, sinceramente, se uno vi fa incazzare vuol dire che riesce picciu a eccitare quel nervo dentro di voi, dice cose che vi fanno arrabbiare e magari ci azzecca pure. Come dico sempre, noi giornalisti serviamo per mettere la pulce scrat nell'orecchio. Non sempre poi quella pulce fa piacere, ma a volte magari è una pulce che proprio non ci deve stare in quell'orecchio perché non ha motivo per starci. In poche parole, a volte si pesta anche qualche caccolina. Questo non vuol dire che li fai saltare la macchina, hai capito? Nessuno ha detto che macchina fosse, non interessa. Questo è il titolo, i titoli del Fatto Quotidiano, insieme naturalmente al Louvre, il Louvre colabrodo, e molti di voi hanno avuto un sorrisetto quando hanno saputo di questi piccoli Lupin che hanno rubato il tesoro di Napoleone. Mamma mia, come sono incazzati i francesi qua. Ecco, capito perché secondo me Simone deve avere dei lontani parenti francesi, oppure al contrario ha fatto parte di quella banda. Per quello che oggi è un po' stanchettino, Cioè, ho visto che c'era qualcosa che luccicava nel tuo zaino. Alcuni dei preziosi caduti durante il furto, e chiaramente sono tutti in giro al Louvre, firulì firulà, che passeggiano e controllano. Chissà mai che ci sia una perletta, qualche cosa. Chiaro che ci dispiace per una roba del genere, siamo più preoccupati noi solo e soltanto per la Gioconda, ma per i francesi e per il presidente francese è un'umiliazione che lascia sta, guarda. Bene, anzi male. Di cosa parliamo? Andiamo su Repubblica, dai, andiamo. Lo sento il no subito. Colpo grosso al Louvre, rubati i gioielli di Napoleone, titola proprio così, e c'è il corrispondente, la corrispondente francese che scrive: Arsenio Lupin torna al Louvre di Parigi in versione operaio con gilet giallo. Dai, sarà contento Landini. È la scena da film che si è svolta ieri mattina nel museo più famoso del mondo, quando una banda di ladri ha messo a segno un colpo fulmineo e spettacolare nella Galleria d'Apollo, portando via 9 gioielli della collezione di Napoleone Bonaparte. Il Louvre aveva appena aperto le porte al pubblico. Non hanno ucciso nessuno si è fatto male. Che vogliamo fare? No, non si fanno queste cose, ragazzi. Allora si parla anche dei doni dell'imperatore con Claudio Strinati in prima pagina su Repubblica. I beni napoleonici al Louvre sono a casa loro. Bonaparte lo considerò il proprio museo, portandovi una miriade di opere d'arte destinate a diventare di sua proprietà, razziandole in giro per il mondo. Napoleone, semplificando al suo solito le cose, pensava che il possessore dell'arte è soltanto chi la comprende e la desidera, e godendo del favore delle armi non pensò mai di commettere reato, sottraendo ai luoghi d'origine, per lo più pubblici, capolavori di respiro universale. Appartenendoli di diritto, sarebbero poi appartenuti al mondo intero. Così, mentre si approssimava nel 1802 l'incoronazione imperiale, il Museo del Louvre divenne il Museo Napoleone. E chissà che cosa penserebbe Napoleone di sta cosa, che adesso non sono più lì, non sono più suoi. Siamo su Repubblica. Gaza, fuoco sulla tregua, raid.
di Israele contro Hamas, accusata di aver attaccato militari dell'IDF, decine di vittime, Ben Gvir, riprendere la guerra, pressing USA su Netanyahu per la riapertura dei valichi. Ma anche su Repubblica l'assalto degli ultras di Rieti al pullman del Pistoia Basket, ucciso l'autista da una pietra. Penetriamo subito dentro, e Repubblica è uno di quelli che dedica più pagine a questo colpo in pieno giorno, comando di finti operai, ruba i gioielli di Napoleone. L'area furtiva può interessare ai clienti di USA, Russia o Cina. Prendi buon gioiello Napoleone, buono, pagina 3 di Repubblica. Troppo vulnerabile, il museo simbolo finisce sotto accusa. Già, perché l'allarme del Louvre è scattato ieri mattina soltanto alle 9:37, quando i rapinatori se ne erano già andati. Secondo la procuratrice di Parigi, l'operazione è stata di una rapidità sconcertante. Oh, sconcertante! Il sistema d'allarme risultava attivo, ma potrebbe non essere risuonato all'interno della galleria Apollo, o magari c'è qualcuno duro d'orecchi. La procuratrice non esclude che sia stato ignorato dai custodi, forse nella concitazione del momento. Erano così concitati che non hanno sentito. Ma concitati perché? I custodi d'altronde non sono armati e la loro priorità era mettere a riparo i visitatori in un orario in cui il museo era già aperto. Insomma, è suonato l'allarme e quindi sono scappati via tutti, anche i custodi. Per ritrovare la refurtiva e il comando, una sessantina di investigatori sono già al lavoro. C'è la scena del crimine, le immagini del Louvre, delle telecamere nelle strade adiacenti, un passante ha segnalato alla polizia un gilet giallo. I gilet gialli abbandonati da uno dei rapinatori durante la fuga. In un fuga, durante il video diffuso ieri si vede uno dei banditi muoversi con calma nella galleria d'Apollo, mimetizzato in casacca da cantiere, nessuna guardia nelle vicinanze. Insomma, un'operazione chirurgica secondo la polizia che non esclude possibili complicità interne. La sicurezza del Louvre è affidata in larga parte ad agenzie private, come ha ricordato ieri il Ministero dell'Interno, un altro dettaglio che oggi accende le polemiche. Paginone a pagina 3 del quotidiano Repubblica, per chi è interessato, per chi gli piace vedere i francesi umiliati. Intanto però a pagina 18 c'è Andrea Bocelli, Elkann e Bocelli premiati a Washington, il legame tra Italia e USA mai stato così forte. Bocelli, quello che ha fatto da jukebox per Trump. Avete letto anche questa cosa nel weekend? Santa polenta! Tacciamo, non ne parla oggi del jukebox Bocelli, assolutamente no. Elkann e Bocelli premiati a Washington. Subito sotto c'è Meloni che attacca la cultura woke, imbarazzo per un post di Trump, messaggio per il galà degli italo-americani, Donald rilancia video, Roma rompe con l'Unione Europea e Sudazzi e Kiev, silenzio di Palazzo Chigi. Frega qualcosa? Quasi niente. Però c'è Pasquino che a noi sta simpatico, Gianfranco Pasquino, lo abbiamo anche ospitato più volte. L'intervista al professore emerito di scienza politica dopo lo scontro Meloni-Schlein, come sta la democrazia italiana, gli chiede Repubblica, nell'intervista di Concetto Vecchio. In una situazione di equilibrio, risponde Pasquino, il governo garantisce stabilità e quel minimo di cambiamento all'indietro che vogliono i conservatori. Poi, dal punto di vista della qualità, bisogna discutere di cosa vorremmo davvero, cosa stiamo ottenendo. Cosa stiamo ottenendo? Un minimo di riconoscimento a livello internazionale per la stabilità, in un paese che era noto per essere instabile, e la leadership di una premier con capacità politiche. E quello di Repubblica resta lì. E quindi va tutto bene? Gli chiede Concetto Vecchio a Pasquino. No, risponde lui, e meno male che sennò Concetto Vecchio faceva cadere la linea. Nel merito non mi piacciono le politiche sulla famiglia, il controllo sul dissenso, le politiche sull'immigrazione e sull'istruzione. Concetto Vecchio si frega le mani. Oggi è peggio o meglio di una volta? Questa è una democrazia di bassa qualità e il governo la incarna bene, dice Gianfranco Pasquino. Molti sostengono che Meloni alza i toni per coprire il suo immobilismo.
un po' è arroganza di potere, un po' pensa davvero che siano critiche infondate. Sbaglia, ma in questo modo si fa capire dai suoi elettori. L'escalation di toni che accomuna premier e opposizione cosa nasconde? Gli chiede Repubblica. Una mancanza di idee. La sinistra non ha trovato un'idea importante intorno alla quale organizzare un'identità e quindi si attacca all'idea che stiamo perdendo la libertà e la democrazia. Non c'è questo rischio? È un'idea molto stupida, risponde Pasquino. Perché? Il povero concetto vecchio gli chiede. Perché ingenerosa nei confronti dei cittadini italiani che invece lottano in continuazione per mantenere questa libertà e questa democrazia. Ma che idea della democrazia ha una premier che equipara l'opposizione ad Hamas? Infatti sbaglia, risponde Pasquino, ma lei lo dice perché esprime così il pensiero di una parte della società italiana, l'Italia della conservazione, del ceto medio che ha ancora credenze religiose e che vuole lucrare sulle rendite di posizione, insomma poco disposta a cambiare. La sinistra rincorre la destra con toni populisti? E fa autogol, infatti. Vuol dire che non sa controllare la propria comunicazione, dovrebbe trovare modalità di espressione e di critica che siano efficaci a raggiungere un elettorato fuori dal suo campo. E qua ci fermiamo, ma prosegue l'intervista a Gianfranco Pasquino. Interessante, vero? Oggi sul quotidiano Repubblica. Poi vedremo anche cosa ne pensano destra e sinistra sulla situazione palestina e Hamas. Più tardi ve ne parlo. Lega, Zaia diserta il Consiglio, i team di Vannacci nel mirino. Si parla di Lega, male naturalmente, siamo su Repubblica e a scrivere un certo Matteo Pucciarelli, ma a pagina 19 giustamente si presagisce cosa succederà domani nel Consiglio federale. Domani Simone non si trova da parcheggiare, qua in Bellerio sarà pieno zeppo, ma ci sarà un posto libero, quello di Vannacci, perché dicono che Vannacci non ci sarà e pare che proprio i team di Vannacci saranno nel mirino. Giro pagina, ragazzi, ce ne può fregare di meno. Non vi porto certo sulla Stampa, mi suiciderei, ma andiamo sul quotidiano La Verità. El Khan apre alla Cina e chiude in Italia. Gli agnelli ci portano fuori strada, questi agnelli. Sul giornale di famiglia, Repubblica, arriva lo spot della City Car di Leap Motor, alleata asiatica di Stellantis, proposta a 4.900 euro con gli incentivi pubblici. Ah però, dai, com'è che si chiama la nuova City Car di Leap Motor? Concorrenza per le fabbriche italiane tutte in crisi, per Giachi investimenti e premi negli USA. 4.900 euro. Beh ragazzi, quanti anni è che diciamo finora c'era stato un blocco, la Cina non entra con le sue minicar, anzi sono già troppe 4.900. Dai, contrattiamo un po' meno, 3.000 e te la compro. Stop eolico, signori. Qui abbiamo oggi, se siete con le pale che girano, oggi Simone deve comprare La Verità, se vi girano le pale o vi gira anche il pannello, che è molto più bello, oggi bisogna comprare La Verità. Stop eolico, dal Friuli alla Sardegna si moltiplicano le proteste contro le installazioni e ogni tanto pum, qualcuna salta per aria, soprattutto in Sardegna. Oggi La Verità è da comprare. Chiaramente in centropagina il colpo da film al Louvre, Macron si fa rubare i gioielli di Napoleone. L'attentato a Ranucci, la sinistra urla, Ranucci frena sui mandanti politici. Ragazzi, ma chi l'avrebbe mai detto? Si vede proprio che era un'utilitaria quella che gli è saltata per aria. Non scherzare, Sammy Varin. Da Ranucci non ce l'aspettavamo, stiamo ancora una volta scherzando. Israele e Hamas tornano a spararsi, Trump a Zelensky, cedi il Donbass. E questa è potente comunque, nel senso che pare che abbiano litigato di brutto. Nei notiziari della notte hanno detto cose stavo dicendo turche, ma parlavano in americano, ma non ci ho fatto sentire né vedere nessun filmato, che un po' dispiace, devo dire, siamo qui per quello, no? Sumaoro, signori, c'è la cartolina di Mario Giordano per Sumaoro: se ora ti fare migrazione cominci lei.
Ma dai, non sparate su Sumaoro, ragazzi. Sacro Sumaoro, nel senso di ritornare al suo paese, remigrare. Ma è bravo, non fa niente a nessuno lo vuole, dai, non sa più in che gruppo stare. Siamo sempre sulla verità e la brutta sorpresa della manovra economica, ce n'è comunque qualcuna di brutta sorpresa, aumenta fino al 26% la cedolare sugli affitti brevi e questa sicuramente non è una bella notizia. Le interviste del lunedì, perché oggi comprare la verità? Perché tra gli altri c'è l'intervista a Claudio Durigon, Lega, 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 per le imprese è il momento di alzare i salari. E magari questi ci ascoltano, ma anche a Livio Gigliuto. Chi fu costui? Un sondaggista dell'Istituto Piepoli. Il sondaggista dice: le piazze possono creare più problemi, sì, ma alla sinistra. Gli elettori di centrodestra simpatizzano per i palestinesi, sentite qua, ma non per i pro-pal, che sono quelli poi che rompono i coglioni, che rompono e distruggono, capito mi hai? Sull'altro versante invece può nascere un partito controcorrente del campo largo. Fabio Dragoni oggi intervista Livio Gigliuto. L'Istituto Piepoli ha rilevato come la stragrande maggioranza degli italiani, anche a destra, sia simpatetica con la Palestina. Simpatetica è bello come termine, simpatetica con la Palestina e antitetica. Come sei? Sei simpatetico o antitetico verso Israele? Boh, me frega niente. No, beh, simpatetico, se vuoi me la tiro, sono un po' simpatetico oggi, sei un po' patetico anche, ma sei simpatico. Antitetico a Israele, questo vuol dire che la battaglia politica e comunicativa pro-pal flottiglia inclusa è vista con simpatia dalla maggioranza degli italiani? Risponde Livio Gigliuto. Questo significa che sono due cose diverse. Una è la vicenda israelo-palestinese. L'opinione pubblica, sia di destra che di sinistra, comprende le ragioni della popolazione di Gaza e dice che Israele ha decisamente esagerato. Ecco la sua vendetta. Ma in un mese le cose sono un po' cambiate. Al netto delle battaglie pro-pale e flottiglia, anche una larga parte dell'elettorato di centrodestra da noi interrogato sull'uso del termine genocidio ritiene che Israele ne sia in qualche modo responsabile, cioè che forse non si sbaglia proprio quando si dice genocidio. Mi colpiva in quel sondaggio che addirittura quasi l'80% dell'elettorato di centrodestra si esprimeva in tal senso. Risponde il sondaggista, questo è l'ordine di grandezza, ma torno alla sua domanda iniziale, se sulla vicenda israelo-palestinese non c'è una così grande divisione nell'opinione pubblica, qualcosa è pur sempre cambiato nell'ultimo mese. Sono arrivate la flotilla e le proteste di piazza. È qui che le due opinioni pubbliche, che poi spesso sono tre perché assimilare i 5 Stelle al PD è concettualmente errato, sono tornate a dividersi. Solidali gli elettori di sinistra con le manifestazioni, con la flotilla, orientamento negativo da parte degli elettori di centro e di destra, anche però se simpatetici sempre con la Palestina. Sì, risponde il sondaggista, perché vivono le due vicende come diverse. Anche gli elettori di centrodestra che comprendono le ragioni della causa palestinese distinguono le vicende, non simpatizzano per la flotilla, vista come iniziativa politica più che umanitaria, e men che meno per le piazze. Provo a tradurgliela in numeri. Nell'elettorato del centrodestra il 27% degli elettori concorda, ma comunque non è pochissimo. I rimanenti tre quarti sono contrari, mentre nel centrosinistra il 70% è favorevole, percentuale che aumenta tra gli elettori dei 5 Stelle. Prosegue il parere del sondaggista su Palestina e Israele a pagina 5 del quotidiano La Verità.
Vedi come ti faccio cambiare d'umore, signori, con Your Love e il sassofonista Luigi Zimmitti in giro per l'Italia per rendere unico il tuo matrimonio. Sì, forse per il nostro regista fallirebbero tutti quelli che fanno musica nei matrimoni. Luigi Zimmitti, soprattutto in Sicilia, ragazzi, se avete parenti o amici in Sicilia che si sposano o si risposano, pensate a lui. Your Love, 3 minuti dopo le 8 del mattino. Sì, certo, c'è Sammy Varino che vi dà il buongiorno. Grazie a tutti coloro che ci seguono anche nella replica. Alle 8 di sera va in onda il meglio e il peggio di questa rassegna stampa. WhatsApp al 340 67 09 659. Lo amiamo. Chi mi scrive lo amiamo, ragazzi, si merita il mio audio. Scusami. Lo amiamo. Ma è chiaro che lo amiamo. Lo amiamo. Lo amiamo moltissimo. Lo amiamo. Grazie. Cerbis arriva poi alle 8:30 e lo amiamo. Buongiorno e buon lavoro anche a Pierluigi. Questa mattina non ho niente da fare e ti ascolto spaparanzato in poltrona mentre la lavatrice gira e i tuoi gattini miau miau sacri miagolano che vuoi di più dalla vita di un quindicenne pensionato. Enzo, non lo so adesso quanti sono esattamente gli anni, però un po' invidioso per la pensione, un po' meno per la lavatrice, devo dire, perché far girare la lavatrice a quest'ora ti costa di più. Vuoi mettere, ragazzi, io sono una lavandaia fallita e ho imparato però che si fa girare solo dopo le 11 di sera. Infatti programmo, cicapeo, schiaccio bottoni, eccetera, durante la notte. Sembra di essere che... io ho una taverna. I vicini dormono di notte, comunque c'ho una taverna e di sotto nella taverna gira la lavatrice, l'asciugatrice, fa casino mio figlio Elia con lo stereo, capisci come si fa? È così che si fa. Quindi vediamo di farla girare la sera la lavatrice. Enzo, dai! Uno Stato allo sbando dimostra la sua inadeguatezza perseguitando i cittadini e dando ogni garanzia ai delinquenti. Gli esempi si sprecano. Grazie Marco del complimento. Chiedo per genitori, vedove e figli, come mai invece di mandare uomini in carne e anima a saltare in aria non hanno mandato robot alla cascina dove le banche praticavano strozzinaggio? Marco, è completamente fuori posto, fuori moda, fuori tempo, però è una bella domanda. Meraviglia che Ranucci, dopo le intimidazioni subite, non avesse messo davanti casa al cancello uno straccio di telecamera, ce l'hanno quasi tutti ormai. Certo che comprare cinese si risparmia molto, per chi non ha molti soldi va bene, anche perché i loro prodotti non sono niente male. Lo diciamo, un po' di anni fa facevano un po' schifetto, adesso ultimamente che cavolo ragazzi miei. Tuffiamoci sui quotidiani, perché ragazzi oggi veramente un piatto ricco quello del quotidiano La Verità. Se volete spendere dei soldi, quanto costa La Verità? Fa vedere qua quanto costa? 1,50 euro, dai, lo puoi anche comprare. No, oggi ne vale la pena davvero, perché dice cose che gli altri non dicono. E poi oggi c'è l'intervista al grandissimo Tony Capuozzo. Trump ha chiesto a Zelensky di scegliere tra Europa e USA. Il giornalista dice: il tycoon ragiona fuori dalle ideologie. Dopo Gaza è più forte e ora in Ucraina adotta lo stesso metodo. Il summit in Ungheria è uno schiaffo all'Unione Europea. E ancora, la tregua nella striscia è fragile, ma è la sola pace possibile. Il congelamento del conflitto.
La situazione in Cisgiordania è anche più complicata. Oggi Irene Cosul-Cuffaro intervista Tony Capuozzo a pagina 7 del quotidiano La Verità. Se non vi bastasse, a pagina 9 arriva Claudio Durigon, sottosegretario della Lega. La nostra è una manovra sociale. Le critiche di PD e 5 Stelle sono staccate dalla realtà. Se Landini continua con le sue uscite, governeremo altri 10 anni. Adesso le aziende devono fare la loro parte e alzare i salari. Claudio Durigon, intervistato da Federico Novella, sottosegretario leghista al lavoro, come interpreta l'uscita del segretario della CGIL Landini che dà della cortigiana alla Premier. Le uscite di Landini, gli scioperi delle ultime settimane, gli appelli alla rivolta sociale dimostrano che il segretario della CGIL punta semplicemente ad avere consenso. Si muove come un elefante in cristalleria. Finché c'è Landini governeremo per altri 10 anni. Abbiamo bisogno di un sindacato che torni a parlare di lavoro. Qual è il piatto forte della manovra da quasi 19 miliardi? È una manovra che aiuta famiglie e lavoratori, dice Durigon. Dopo i 10 miliardi del taglio del cuneo, la sforbiciata all'IRPEF è certamente un passo importante, come la flat tax al 5% per i rinnovi contrattuali. L'obiettivo è ridare linfa al nostro tessuto sociale e produttivo, sull'onda della buona notizia relativa al rialzo del rating. L'Italia è stata promossa in Serie A, segno che stiamo andando nella direzione giusta. Sul prelievo alle banche che copriranno spesa sanitaria e sgravi all'IRPEF ci sono state discussioni accese nella maggioranza, risponde Durigon. È un bene che le banche accettino. Negli ultimi anni gli istituti bancari hanno portato a casa profitti rilevanti. Abbiamo ritenuto giusto destinarne una parte ai cittadini. Non c'è il rischio di futuri rincari sulla clientela? Oggettivamente le banche negli ultimi tempi hanno guadagnato moltissimo, sono nell'ordine di 130 miliardi circa negli ultimi 3 anni. Gli istituti ci sono venuti incontro e numeri alla mano non hanno bisogno di scaricare nessun costo sui clienti. Se non possiamo applicare una piccola tassa a chi incamera enormi profitti, allora nessun cittadino sarebbe più tassabile. Penso che anche per le banche sia molto più importante la lode delle agenzie di rating appena ricevuta che le rendite molto più forti, che le rende molto più forti sul mercato. Sulla previdenza è stato confermato l'aumento dell'età pensionabile, seppur graduale, 1 mese in più nel 2027, 2 mesi nel 2028, risponde Durigon. Sì, ed è l'unico piccolo rammarico che ho in questa manovra, però abbiamo fatto capire agli alleati che era importante dare un segnale, rendendo più graduale l'aumento. Durante tutto il 2026 troveremo le risorse per fermare l'aumento di aspettativa di vita previsto. Il capitolo rottamazione, con una platea potenziale di 16 milioni di italiani, fa felice la Lega? Chiede La Verità a Durigon. Sì, perché molti italiani potranno diluire in 9 anni, con rate di uguale misura, la possibilità di spalmare il proprio debito con lo Stato, escludendo però i furbetti che non hanno mai presentato la dichiarazione dei redditi. In ogni caso, l'opposizione ha bocciato la manovra. Tutta austerity, ha detto Elis Line. Volete affrontare uno tsunami con il secchiello, secondo Giuseppe Conte. Sono distaccati dalla realtà, dice Durigon. Questa è una manovra di buonsenso che guarda alle necessità concrete dei cittadini. Capisco che l'opposizione debba sempre cercare la polemica, ma per certi versi questa è una manovra di sinistra, cioè attenta al sociale. Prosegue l'argomentazione Durigon a pagina 9 del quotidiano La Verità. Ricchissimo soprattutto per chi ha capito che l'eolico non è la soluzione, può essere una delle soluzioni, ma qui stiamo esagerando con le pale che girano. Pagina 10 e pagina 11 oggi sul quotidiano La Verità, te l'ho detto, è da comprare. Fuori dalle pale, viaggio nell'Italia che rifiuta l'eolico. Dalla Toscana alla Sardegna, dal Friuli alla Calabria si moltiplicano le proteste contro le installazioni che allontanano turisti e confiscano terre coltivabili agli agricoltori, scrive Laura Della Pasqua oggi sul quotidiano La Verità. Le turbine, oh I love you turbine, amate dagli ecologisti?
non sono riciclabili e sono pure cancerogene. Oltre a devastare il paesaggio, i mulini a vento del terzo millennio sono costruiti con materiali molto resistenti. Nel 2050 le discariche ospiteranno 43 milioni di tonnellate, quasi impossibili da smaltire. Se avete dubbi, incertezze sull'eolico, se a casa vostra stanno girando molto le pale, fatevi un giro oggi sul quotidiano La Verità, pagina 10 e 11, c'è roba buona. Cambio quotidiano? Certamente, vedo che stanno arrivando tanti WhatsApp al 340 6709 659, vi leggo la prima pagina del Corriere. Gaza, tregua appesa a un filo, Israele accusa Hamas, raid su Rafah, stop temporaneo agli aiuti, poi in serata torna al cessate il fuoco, Trump avvisa Zelensky, accetta le condizioni di Putin o distruggerà l'Ucraina. In centro pagina c'è naturalmente Parigi, caccia ai ladri, bottino di valore inestimabile, furto al Louvre, shock in Francia, rubati i gioielli di Napoleone, ma anche Rieti, sassi sul bus dei tifosi del Pistoia, ucciso un autista. Dalla prima pagina del Corriere all'interno, poi anche qua paginoni sul Louvre, furto al Louvre in orario di visite, rubati i gioielli del Napoleone, violato il tesoro del Re Sole, i preziosi della corona, 3 fasti, rivoluzioni, miti, e poi la Scala, i gilet gialli, il blitz in 7 minuti con fuga in scooter, erano stranieri, un virgolettato, e poi la storia, i precedenti. Mona Lisa trafugata nel 1911 da un imbianchino italiano, la tela di Corot mai ritrovata, l'episodio trasformò la Gioconda in un'icona globale. Oggi sul quotidiano Il Corriere, paginoni sull'umiliata Parigi. Un po' umiliati lo sono anche quelli dei 5 Stelle. Cosa succederà adesso che l'Appendino se n'è andata? 5 Stelle, secondo round del caso Appendino, i contiani incalzano, ci spieghi le dimissioni. Oggi nuovo dibattito all'Assemblea dei parlamentari, chiaramente se vi interessa, io non insisto, perché comunque poi nella pagina successiva c'è quello invece che ci interessa, vergognoso, l'assalto shock al pullman dei tifosi, autista ucciso da un mattone, basket, l'aggressione degli ultra di Rieti ai sostenitori di Pistoia, noi inseguiti per chilometri. Ma non soltanto. Anche ad Asiago c'è stato uno schianto dopo la festa, morti 3 amici ventenni, auto a folle velocità, 2 feriti, l'impatto contro una fontana, il ricordo e il dolore di questi ragazzi giovanissimi. Altra notizia alleghere, e qui abbiamo visto anche in televisione l'audio con la volante durante l'intervento mentre la centrale tranquillizzava la vittima, picchiata dall'ex, poi salgono sul bus, la 19enne salvata dal blitz della polizia, ma lui è già libero. È successo a Varese, dietro casa mia, la drammatica telefonata con gli agenti, Fontana dal giudice, una decisione assurda. A Varese una 19enne è stata picchiata dall'ex a una fermata del pullman, poi l'uomo l'ha costretta a salire sul bus, la polizia, avvertita da un conoscente che aveva assistito all'aggressione, l'ha salvata, rintracciata al telefono, l'ha intrattenuta per capire dove fosse, poi ha bloccato il bus e arrestato l'aggressore. L'uomo è stato scarcerato dopo 48 ore, per lui il GIP ha disposto solo il divieto di avvicinamento. Che cosa ne pensate? Se aveste il numero di telefono di questo GIP, che cosa gli direste? 340 6709 659. Oh, questo non è il numero del GIP, 340 6709 659 è il nostro numero di WhatsApp a cui potete scrivere quello che vorreste scrivere a questo GIP. Oh, con tutto rispetto, of course, che questi querelano. Cerchiamo di capire, ci sono delle leggi, non le facciamo rispettare, però non si può avvicinare a meno di 500 metri, insomma, da qui alla in fondo, ti pare?
L'agente della sala operativa ha risposto in lacrime, rintracciarla è stata dura, quei 7 minuti mi sono sembrati ore, ragazzi, e ascoltando il servizio che trovate anche su YouTube vi accorgete di come la polizia sia davvero importante. E a Monza, vi ricordate quest'estate la sinistra fa il corso per abolire la polizia? In migliaia la fiaccolata per Pamela, la madre ce la farò per il mio nipotino. A Milano il corteo nel quartiere del delitto, Sala, chi ha segnali denunci. Sì, noi denunciamo, ma poi dopo, se non succede niente, se questi vengono scarcerati o non si fa nulla, appunto. Come a pagina 27, sempre sul Corrierone, suicida a 14 anni, fu bullismo. Il ministero accusa i docenti, via alle misure disciplinari. A Latina, concluse le ispezioni, la scuola sminuì la gravità della situazione, proprio come pensavamo. Sul suicidio di Paolo Mendico, il 14enne di Santi Cosme e Damiano, Latina, che si è tolto la vita nel settembre scorso a poche ore da ritorno a scuola, arriva una prima importante svolta nell'ambito delle ispezioni disposte dal Ministero dell'Istruzione guidato da Valditara, confermando l'ipotesi che Paolo sia stato a tutti gli effetti vittima di episodi di bullismo e di un atteggiamento dell'ambiente scolastico tendente a sminuire la situazione, come subito denunciato dalla famiglia. Il Ministero darà il via alle contestazioni disciplinari verso il personale docente. Non si esclude in casi come questo la sospensione dal servizio. Sempre sulla stessa pagina c'è Giuseppe Valditara che risponde a proposito di educazione sessuale. Educazione sessuale in aula e il consenso informato. Ho letto con stupore l'articolo di Carlo Verdelli, l'educazione sessuale, il passo indietro nelle scuole. Trovo molte affermazioni non corrette. Le nuove linee guida sull'educazione civica prevedono infatti come obiettivi di apprendimento, dunque obbligatori, l'educazione alle relazioni e l'educazione al rispetto verso chiunque, in particolare verso la donna. Non si tratta solo di dare contenuto alle 33 ore di educazione civica, ma è previsto che questi temi devono caratterizzare anche gli insegnamenti disciplinari. È la prima volta che questo accade e chi ha governato prima e ora protesta non lo aveva disposto. Quanto da noi previsto non sono bugie pietose, lo dimostrano le risposte date a un questionario inviato agli istituti superiori. Il 90% delle scuole ha attivato corsi di educazione alle relazioni e al rispetto nella stragrande maggioranza curricolari. Secondo i docenti, nel 70% dei casi si è avuto un miglioramento del comportamento dei giovani. E prosegue la lettera di Giuseppe Valditara. Ed è chiaro che la polemica sta nel fatto che si chieda per fare queste cose consenso dei genitori. La sinistra voleva farle senza chiedere il consenso e quindi ritrovarsi in classe dei transgender, delle persone tra virgolette strane, e mi permetto, signori, di dire strane, che insegnano ai nostri bambini cose strane. Potrebbero esserlo strane oppure no? Deve decidere anche la famiglia, anche perché la famiglia è lei che si deve occupare dell'educazione. Non diamo in mano tutto alla scuola, perché i professori sono bravi, pazienti, ma c'è anche un limite. Dove vado? Vado sul quotidiano La Stampa, ragazzi miei, e dai, per par condicio, un giretto veloce sulla Stampa, poi torno. Gaza, la pace già in bilico, in centropagina, i fantasmi del Louvre, bellissimo, i fantasmi del Louvre, 7 minuti per svaligiare il museo più famoso del mondo, rubati i gioielli di Napoleone. Ma poi, come vi dicevo in apertura, Gaza, la pace già in bilico, raid dell'esercito israeliano, 44 morti, Netanyahu, Hamas ha violato la tregua, in serata l'annuncio torna il cessate il fuoco. Trump mette Zelensky spalle al muro, accetta le condizioni di Putin o distruggerà l'Ucraina. Attenti a cosa scrive di spalla La Stampa, la manovra, arriva la stangata sugli affitti brevi, tagli al cinema, aumenta il tabacco. E il commento di Renato Brunetta sull'economia, legge di bilancio, più luci che ombre. Il sondaggio della Ghisleri si occupa questa volta degli elettori 5 Stelle che dicono no
al campo largo e chissà come mai. Andiamo all'interno, infatti c'è proprio questo sondaggio a pagina 17. Negli ultimi 2 anni la coalizione rafforza, sì, ma solo i progressisti, solo il PD, movimento mai decisivo anche quando vince. Il campo largo non conquista gli elettori 5 Stelle, record di astensionismo tra gli ex grillini. L'alleanza con i Dem ha portato alla vittoria dell'opposizione in 18 elezioni su 30. Sondaggione di Alessandra Ghisleri oggi sulla Stampa, pagina 17, che molliamo subito, assolutamente sì, per andare su Libero, anche questo ricchissimo. Schlein sballa da sola, pure Ranucci la lascia, la figuraccia della leader PD, scrive Libero in apertura. Il conduttore di Report sulla bomba: non credo a mandanti politici. Le sparate anti-Giorgia accolte con freddezza da giornali amici e partito. In centropagina: giusto uccidere chi collabora con Israele, il centrodestra contro i deliri di Hanun. E Daniele Capezzone con il suo editoriale I 1000 giorni da immatura di Elly. La tesa di Elly è essa stessa Elly. No, non è un gioco di parole, una capriola dialettica, ma si tratta di analisi logica applicata alla politica e al delicato caso dell'onorevole Schlein. Se infatti dopo quasi 1000 giorni dalla sua elezione alla guida del PD, per i feticisti dei numeri sono ben 944, dal 12 marzo 2023, quindi tra meno di 6 mesi saranno 3 anni, ancora stiamo qui a chiederci se Elly evolverà, se crescerà politicamente, se saprà darsi un profilo diverso. Ragazzi, se vi appassiona, oggi Libero è tutto quanto vostro, così come questo ci appassiona per forza, perché lo ospitiamo ogni martedì sera su Radio Libertà. Oggi su Libero c'è l'intervista con Claudio Borghi Aquilini. Vi spiego perché la manovra mette d'accordo tutti. D'accordo? Pietro Senaldi, tra pochissimo ve lo leggo. Scendo un po' più in basso e Amedeo Ardenza parla di Hamas che colpisce civili e nemici, ripartono i raid, video dei terroristi che si accaniscono sulla popolazione, l'IDF spara. La prigionia della flotilla, abusi? Non disse nulla. La Svezia smaschera. Greta Thunberg, ma quali abusi? La rapina al Louvre e la Francia umiliata ancora, con Mauro Zanon oggi su Libero. La crisi continua, il segnale definitivo dell'ormai conclamato declino francese si è dispiegato in pochi minuti, 7 secondo il ministro dell'interno. E anche qui, ragazzi, e lo so, non ci stanno simpatici i francesi, ma non dobbiamo mica essere felici di queste cose, che cavolo. C'è all'interno anche un interessante dibattito con Alberto Fraia, il dibattito sulla bellezza di Gesù. Ma Gesù era bello o brutto? Guarda, ce lo siamo chiesti tante volte. C'ha la faccia da comunista, un po' punca bestia, con qualche animale abbastanza grosso che lo porta al guinzaglio? Oppure c'ha un po' più la faccia per bene, da bravo ragazzo, come abbiamo visto in alcuni film? Chiaramente ditemi la vostra, 3406709 se qualcuno ogni tanto lo vede mi dica che cosa vede. Claudio Borghi Aquilini, no, lui non è Gesù, però è comunque un bell'uomo, e a pagina 7 oggi c'è un paginone con l'intervista di Pietro Senaldi al senatore della Lega che dice: il nostro è un lavoro di squadra con attenzione al ceto medio. Forza Italia ha capito che la difesa dei super profitti dalle banche non era più sostenibile. Chi ha avuto tanto può restituire qualcosa. Sulle pensioni, lo stop all'aumento di 3 mesi dell'età pensionabile è una medaglia per la Lega. Le cartelle, sacrosanto, rottamare 16 milioni di cartelle esattoriali, è una nostra richiesta. La sinistra
La sinistra chiedeva al governo il prelievo sulle banche, ma non ha mai fatto nulla di simile. È per questo che adesso è tutta preoccupata che lo facciamo noi di destra. È vero, è davvero, davvero. Oh, Claudio Borghi Aquilini oggi a pagina 7 di Libero. Vi tengo un po' sulle spine, dai, non ve la leggo subito, ma tra poco. Sono a pagina 9 la propaganda pro Hamas in Italia. Negli scorsi giorni ne abbiamo parlato e sono tra di noi, mi sento scialpi, ma sono tra di noi davvero. Ci fanno anche la pizza. Uccidere i collaborazionisti, Hanun finisce sotto accusa. I deliri del presidente dei palestinesi in Italia al corteo di sabato a Milano diventano un caso. Il centrodestra chiede provvedimenti, l'attivista era già stato colpito da un foglio di via. Oggi con Giorgia Petani a pagina 9 di Libero. Ma se non vi bastasse, attenzione, perché spunta la candidata con la kefia. No, la candidata con la kefia, signori, indovinate con chi va? Bada ben, con AVS. In Campania, signori, la candidata Suzanne Fatayer. Una palestinese napolitana, è la nuova testimonianza di Fratoianni e Bonelli, con questa testimonial che ci mancava per le elezioni regionali in Regione Campania. Si chiama Suzanne Fatayer e si è presentata con un manifesto elettorale che in poche ore è diventato virale tra sfottò e meme. Al centro c'è la candidata palestinese con la kefia al collo, il ciondolo della Palestina, e dietro sullo sfondo il Vesuvio e la scritta per la Campania giusta. Il meme viene facile, è Felice Caccamo con il vulcano e il golfo di Napoli alle spalle, ma è anche identica alla cartolina della sigla della storica soap di Rai 3 Un posto al sole, e la citazione del film di Totò, il turco napolitano, ma almeno lui la faceva ridere con ste cose. Anche il manifesto della palestinese napolitana è comunque esilarante, tutti credono che sia un fake e invece è tutto vero e ufficiale. L'ha postato lei stessa sui social presentando la sua candidatura al Consiglio regionale con la lista Alleanza Verdi e Sinistra, la stessa con cui si era già candidata senza successo alle europee, inaccoppiata con Mimo Lucano. E cavolo, lui ce l'ha fatta e lei no. E come mai? Già allora aveva fatto parlare di sé paragonando i sionisti ai nazisti. Sono nata a Nablus in Palestina, scrive nel manifesto Suzanne Fatayer. Sono arrivata a Napoli nell'84, lo stesso anno in cui arrivava Diego Armando Maradona, in pieno stile Felice Caccamo, il personaggio di Teo Teocoli. Da allora penso in napoletano. Questa terra mi ha accolto da 40 anni e mi restituisce un valore inestimabile, l'umanità della sua gente, non come quella dei palestinesi di Hamas. Chissà se in Palestina le donne possono entrare in politica come in Italia e in Israele, e chissà come mai non ce n'era neanche una tra gli ostaggi vivi rilasciati. La palestinese napolitana, il nuovo idolo di Fratoianni e Bonelli, dopo Soumahoro e Ilaria Salis. La flotilla punta alla Campania. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. Il meteo.it presenta le previsioni del giorno. Inizio di settimana con un fronte perturbato in arrivo al nord e in Toscana. Nelle prossime ore piogge sempre più frequenti al nord-ovest e qualche residuo piovasco anche sulle estreme regioni meridionali. Nel pomeriggio precipitazioni più diffuse al nord, rovesci anche intensi tra Liguria di Levante ed Alta Toscana. Tempo più stabile sul versante adriatico e al meridione. Venti di scirocco al centro-nord. Per ora è tutto da ilmeteo.it, dove il fa la differenza anche nella nostra app. Una buona giornata da Lorenzo Tedici. Avete ascoltato Le previsioni del giorno. Ogni giorno migliaia di notizie ci raccontano i fatti che accadono in Italia e ogni giorno c'è una voce fuori dal coro. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia. L'informazione che ribalta i luoghi comuni, una vera visione dei fatti. L'Italia vista da sud. Ogni siciliano che vive in Italia e nel mondo è una risorsa, è protagonista della crescita della nostra nazione. Dai forza alla crescita della nostra isola, abbonandoti al QDS digitale più archivio a soli 99 euro anno. Quotidiano di Sicilia, il quotidiano d'Italia, una scelta di valore.
Lo amiamo. perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Un saluto agli ascoltatori da Alberto Acerbis, ciao a tutti, ben ritrovati. Allora, andate, se volete, visitare il nostro sito olioacerbis.com, perché noi siamo in raccolta della bava di lumaca in questi giorni e prepariamo tutto quello che riguarda il mondo elicoidale della chiocciola. Quindi è disponibile lo sciroppo alla bava di lumaca bronco free per la tosse grassa e la tosse secca, è disponibile gastro free per chi soffre di reflusso gastroesofageo, è disponibile tutta la linea cosmetica per l'inverno alla bava di lumaca, la conoscete benissimo, la Rimas, una crema straordinaria chiaramente certificata da BioCert Italia, un prodotto biologico. Quindi il mio consiglio stamattina è questo: se avete tempo, se volete, olioacerbis.com, andate a vedere la sezione della cosmesi oppure dell'integrazione, ritrovate un mondo straordinario. Se devo, se posso, se mi va, se volete ascoltarmi, vi voglio bene lo stesso, andate e leggete bene per quanto concerne lo sciroppo alla bava di lumaca bronco free. Guardate, questo è un prodotto che noi produciamo e consigliamo da 22 anni. Chi ci segue da tanto tempo lo sa, forse anche di più. Quindi olioacerbis.com, sezione, se volete l'olio lo ordinate, se volete i prodotti alla bava di lumaca, compreso gastro free per chi soffre di gastrite, chi soffre di reflusso gastroesofageo, e in modo particolare dovete focalizzarvi secondo me su bronco free. Leggete e poi potete ordinare anche da lì. olioacerbis.com. Scrivete come ci è conosciuto Radio Libertà, perché io vi faccio un bellissimo regalo, perché lo meritate. Grazie, buona mattina, in alti cuori, avanti tutta, Maimula Tenardur, ci vediamo alla prossima. Ciao. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. L'alba si è accesa sul cielo occidentale, tra i passi di chi corre e non sa pregare. Tu parlavi di Dio con il cuore sincero, in un mondo che voleva soltanto tacere. Camminavi tra piazze e università, con la Bibbia nel pugno e la voce che brucia. Non cercavi applausi né medaglie di gloria, soltanto verità da lasciare in eredità. Charlie, uomo libero, ti hanno colpito perché non hai avuto paura. Charlie, fratello nostro, il male non vince, la tua voce resta pura. Charlie, guerriero di Dio, la tua croce diventa bandiera sicura. Il colpo codardo ti ha strappato la vita, ma non il coraggio, ma non la libertà. Il tuo sangue è seme che nella terra germoglia, e ogni lacrima oggi diventa preghiera. Ti hanno ucciso per quello che sei stato, per un popolo che volevi svegliare. Ora il silenzio grida più delle parole, e la tua memoria nessuno la può cancellare. Charlie, uomo libero, ti hanno colpito perché non hai avuto paura. Charlie, fratello nostro, il male non vince, la tua voce resta pura. Charlie, guerriero di Dio, la tua croce diventa bandiera sicura. E proprio mentre il corpo ti abbandona,
che sembra che trattieni il respiro, dal cielo Dio si affaccia e ti consola e ti apre un pezzo di paradiso. Charlie, uomo libero, le tue idee camminano ancora tra di noi. Charlie, fratello nostro, il tuo sogno è il nostro punto di svolta. Charlie, guerriero di Dio, il tuo nome diventa luce che non muore. Charlie, uomo libero. Una canzone che ha avuto più eco in America che in Italia, signori. Come si intitola? Si intitola Charlie, Man of Freedom, uomo della libertà. Avete capito, dedicata a Charlie Kirk da parte di Giulio Curatella. Questo pezzo lo trovate facilmente anche su YouTube. Giulio Curatella, Charlie, Man of Freedom. Un pezzo per pensare, per meditare, dopo la morte di questo comunicatore, morto ammazzato, e pensare anche al lavoro che facciamo quotidianamente noi giornalisti, che non la pensiamo come il pensiero comune, diciamola così, noi di Radio Libertà e voi che sostenete questo piccolo canale di nicchia anche attraverso una donazione sul sito radiolibertà.net, cliccando sostienici e poi abbonati, o venendo direttamente qui nei nostri studi. Noi siamo una delle poche radio dove l'ingresso è libero a qualunque ora del mattino o della sera, dalle 7 del mattino alle 8 di sera. Veniteci a trovare nel Fortino della Lega in via Bellerio 41 a Milano. Ci tuffiamo sui quotidiani, certo non prima di leggere un po' dei vostri messaggi, grazie a chi trova qualche attimo di tempo per inviare il proprio pensiero al 34067 09 659. Solidarietà Ranucci, e facciamo bene le indagini, non vorrei operazioni alla Saviano, subito la verità chiara. Sempre strane quelle bombe che capitano al momento giusto. In Rai si stava discutendo del programma di Ranucci, ora intoccabile chiaramente. Noi non pensiamo assolutamente male quando ci sono attentati, non va mai bene la situazione. Eccolo qua, sì, mi dispiace, ma sono un convinto anti-green e poi i soldi devono girare e centrifugare. È sempre Enzo che ci scrive, lui fa andare la lavatrice la mattina, così dà forza al nostro Stato e soprattutto a chi ti fornisce l'energia. Conte dovrebbe tacere sui conti dello Stato, lui li ha rovinati con il 110 e ancora con tutte queste pale, ma non doveva scendere l'energia, invece aumenta sempre. Che cavolo, a che cavolo servono le pale? Giorgio da Cabras, Giorgio, tu ne sai qualcosa, provincia di Oristano, Sardegna, gli siete veramente arrabbiati perché pare che tutta l'energia la vogliono produrre in Sardegna. Oh, grazie, come siete gentili. Trump ha detto una frase molto importante: cosa siamo disposti a sacrificare per l'Ucraina? Facciamoci questa domanda anche noi. L'unico modo per ottenere la pace è che Zelensky scompaia. Il GIP forse non ha colpa, sono le leggi che devono cambiare. È il signore che ha picchiato la ragazza che era in pullman con lei e gli sono corsi dietro la polizia, l'hanno fatto arrestare ma lo hanno liberato subito. Il centrodestra lo può fare, perché non lo fa? Tu dici che le leggi devono essere cambiate? Ma senti, sinceramente mi sembra che stiamo inasprendo a più non posso. Il problema è che poi sono i magistrati, i giudici, che le leggi le interpretano. Perché il governo difende dai ladri di case solo la prima? La seconda è di Paperino, l'hanno trovata per strada, non è proprietà privata anche quella? E ancora,
Se la legge permette di liberare solo la prima casa, che senso ha questa legge? Ma che legge è? Ma che si faccia una legge chiara, sempre un polpo al cerchio, colpo, c'è scritto polpo, e uno alla botte per accontentare quelli di sinistra. Oh, giustamente, io leggo tutti i messaggi che arrivano e giustamente ci sono quelli che non sono mai contenti, me lo diceva anche mia mamma, non sei mai contento, Sammy. Buongiorno, direi che questo SIG, questo signore, è un emerito o auguro alle sue figlie e moglie la stessa esperienza di questa giovane ragazza, poi vediamo come si comporta. Chiaramente, signori, noi non auguriamo niente a nessuno, anzi, sul cursore sentiamo che cosa dice questo qua. Suona la sveglia, mi chiama il destino, arriva puntuale il bisogno mattino. Saluto il trono con aria beata e la giornata è già cominciata. Grazie. Grazie chiaramente al poeta, ci siamo una radio ascoltata anche da poeti, che ispira, pare che si venga ispirato dalla mia trasmissione ed effettivamente non si può dire, ma lo diciamo, Lo amiamo. è chiaro che lo amiamo questo poeta, lo amiamo assolutamente. Caro Sammy, anche quest'anno come tutti gli anni brucerò circa 40 quintali di legna tra stufe a legna e camino. Sono estremamente felice di contribuire ad emettere quantità considerevoli di CO2 per dare da mangiare al bosco. Luca, non mi dire dove abiti, Ti stanno già bussando alla porta. Chi sarà mai? 8:43, dai, si ride e si scherza. Radio Libertà, Sammy Varin, Simone in regia. Ma Gesù era bello o brutto? Secondo me c'ha un po' la faccia di Simone, Gesù. Oh, oggi non riesco a strappargli un sorriso neanche, ma neanche. Gli metti il dito e gnam, te lo morde come i chihuahua. È pazzesca sta cosa. Pagina 17 di Libero, sono un motivatore fallito. Ma Gesù era bello o brutto? Era bello o brutto? Questa è una notizia che fa per te, Simone, sii felice, l'ho tirata fuori per te. Ecco la verità, pagina 17 di Libero. È una domanda che siamo fatti un po' tutti quanti. Poi la seconda domanda era di destra o di sinistra? Perché sta cosa che Gesù era molto di sinistra, ragazzi, e che era un profugo, anche lui immigrato, ma ci fa girare le balle. In un libro, L'evoluzione della fisionomia di Cristo dall'antichità ad oggi. Un viaggio nella storia, nell'arte e nella cultura. Ragazzi, Alberto Fraia ce ne parla, pagina 17 del quotidiano Libero, con l'evoluzione dell'iconografia. Guarda quanti Gesù. C'è quello bello bello del film, ragazzi, Gesù di Nazareth, che figo. C'è quello un po' bruttarello, madonna che brutto. Robert Powell è un conto, ma poi il velo di Veronica accanto a un dipinto ispirato al Medrio di Edessa. Ragazzi miei, uno dice ma meglio che, insomma, non è che fosse una cosa, vabbè. La fisionomia di Cristo a noi oggi più familiare è il prodotto finale di una sorta di processo secolare che si può definire come un graduale compromesso. Insomma, se siete a caccia di Gesù, oltre che ascoltare questa radio il giovedì alle 9, ogni giovedì alle 9 trasmettiamo un pezzo di Christian Music, oggi il quotidiano Libero, ma Gesù era bello o brutto? Ne parla pagina 17. Forse più bello, è sicuramente molto più divertente, è l'ex paninaro di Drive-In, Enzo Braschi, oggi intervistato a pagina 19, sono andati fino alle Canarie, poverini, quelli di Libero, Francesco Mattana, no, era forse al telefono, pagina 19 di Libero, Ricci mi ha salvato dalla povertà, l'ex paninaro di Drive-In oggi ha una nuova vita alle Canarie, qui ho ritrovato la creatività e ho scritto 12 libri, sempre divertente e chiaramente lo ricordiamo con tanta simpatia. Giro la pagina. Alle 9 dovrebbe arrivare, non gli ho scritto per la conferma, ma di solito non manca mai il capogruppo della Lega Riccardo Molinari, quindi se avete qualche domandina da porgli, 3406709 659 340 6709 659. Intanto il quotidiano Il Giornale, asse tra Meloni e Trump sul politicamente corretto e il presidente USA rilancia la possibile intesa sui dazi. Diktat di Donald a Zelensky: cedi
o sarai distrutto. Il legame tra Meloni e gli Stati Uniti ha ormai assunto il carattere di un rapporto profondo. L'ultima conferma è arrivata sabato, quando la Premier ha inviato un videomessaggio alla cena del National Italia American Foundation. Prima pagina del giornale, sul quale di spalla si parla anche del nodo banche, ma soprattutto festivi detassati, aiuti alle mamme. Ecco le ultime novità della manovra. De Francesco a pagina 6. Israele, nuovi raid sulla striscia, tregua ancora appesa a un filo, e poi Pavia, le mire dell'ex PM Venditti e l'indagine pilotata su Fontana. Da Garlasco al caso Covid, ne parla oggi il quotidiano Il Giornale. L'indagine che Venditti e il PM Mazza sono sospettati di avere piegato agli interessi dei loro amici è quella che all'inizio del 2020, in pieno Covid, colpì i vertici del Policlinico San Matteo, il grande ospedale pavese. Naturalmente anche il colpo in pieno giorno al Louvre, lo specchio di un paese a pezzi, oggi sul quotidiano Il Giornale, che noi sfogliamo per andare a pagina 2, quel canale diretto e la spinta col tweet accordo Italia-USA anche sui dazi, virgolettato, Trump e Meloni siglano il patto contro il totalitarismo woke. Il messaggio della Premier al NIAF: USA e Italia, colonne del mondo libero. Ci sono forze che tentano di distruggere le nostre tradizioni condivise. Relazione sempre più stretta tra Roma e Washington. Fidanza, Georgia considerata la migliore interlocutrice, lo dimostra anche il ripristino del Columbus Day. Che a noi interessa però è l'intervista che c'è in basso con Alberto Giannoni, che intervista oggi sul quotidiano Il Giornale Ugo Volli, semiologo, professore di filosofia della comunicazione, già critico letterario di importanti giornali di sinistra e più volte ospitato anche sulle nostre frequenze. Ugo Volli dichiara: il wokismo è pericoloso, non ha basi sociali, ma divide buoni e cattivi. Il prof è una reazione della sinistra, orfana della sinistra e senza consensi. Proviamo a capire, ricapitolare che significa woke, gli chiede il quotidiano Il Giornale. Risponde Volli: la parola intanto deriva da un gergo afroamericano e, come noto, vuol dire sveglio. Sottintende l'idea che il mondo si divida tra chi capisce e chi non capisce. Il woke ha avuto ben presto una pericolosa deriva, espressa in operazioni di distruzione della storia, abbattimento di statue, messa all'indice di testi, quella che chiamiamo cancel culture. Come nasce questa ideologia? Dopo la caduta dell'URSS e con la Cina che di fatto ha abbandonato il comunismo se non come pretesto della dittatura, mancava una base vera dell'essere di sinistra. Finita la contrapposizione borghesi-proletariato, è subentrata quindi una narrazione che contrapponesse oppressi e oppressori. Gli oppressori peraltro sono sempre quelli: maschi, bianchi, di una certa età, magari ebrei, e gli oppressi? Donne, ancor più omosessuali e trans, popoli del terzo mondo e in particolare quelli che lottano. Ecco il mito Palestina. L'idea è che tutte queste identità che si pretendono oppresse in qualche modo si alleano, è la cosiddetta intersezionalità, di fatto una totale follia. Sulla flotilla si è visto che quando i musulmani hanno capito che c'erano a bordo teorici LGBT, si sono arrabbiati e se ne sono andati. Un'alleanza teorica, quindi, pezzi rappresentati come antagonisti rispetto al dominio dell'Occidente, dell'America, del capitalismo, il blocco dei cattivi. Questa cosa non ha mai basi politiche serie. Quando va al voto non conta niente, anche in Europa, ma si tratta di gente che è fortemente capace di prestigio o pressione mediatica ed è molto capace di manipolare i media. Un botto finito presto è il Black Lives Matter, poi il Me Too che ha spaccato il movimento femminista. Pensi che dopo il 7 ottobre c'è stato un totale rifiuto di solidarizzare con le donne israeliane vittime di stupro. È un movimento che si posiziona sulla base dello schema buoni cattivi, amici nemici, e tende a giustificare sempre gli amici ad ogni costo. Quel che conta non è la realtà, ma lo schema. Signori, interessante, merita un approfondimento
commento oggi l'intervista con Ugo Volli a pagina 2 e 3 del quotidiano Il Giornale. Mentre neppure Ranucci crede a una matrice politica. Conte chiama la piazza nel nome del giornalista, domani la manifestazione sulla libertà di stampa. Il conduttore di Report esclude mandanti politici dietro la bomba e scoppia il caso del falso video dove Donzelli attacca il cronista. Ora denuncerò. Siamo sempre sul quotidiano Il Giornale. Un bel paginone a pagina 6 sulla manovra, meno tasse sui festivi, più mamme al lavoro, affitti brevi, IRPEF al 26% per tutte le case e rottamazione 5, signori, più di mezza pagina sulla rottamazione oggi sul Giornale. Ecco come funzionerà. Adesione entro il 30 aprile e prima rata a luglio. Inserite anche le multe sulle statali. Gian Maria De Francesco ne parla approfonditamente oggi sul Giornale. L'importo minimo dei bollettini dovrà essere di 100 euro. Gli enti locali decideranno se avviare una propria misura per IMU e Tari, escluso chi non paga per 2 volte. Occhio, se saltate una rata vabbè, ma se ne saltate 2 uscite dalla rottamazione. Siamo sempre sul Giornale, l'ultima segnalazione, lo Zoom a cura di Maria Sorbi, oggi a pagina 17 si parla di liste d'attesa nella sanità, morire di attesa, 6 milioni di malati rinunciano alle cure, pubblico-privato, l'asse sulle visite per tagliare le liste e la storia, tante storie, quella di Cristina, vittima di un referto arrivato troppo tardi, ma tante altre storie che sono anche le nostre, perché quando bisogna curarsi si è obbligati a curarsi, vedere che ti danno la visita tra 1 anno o 2. Loredana dice: per sopravvivere pago gli esami, non ho alternative, l'odissea di una malata di cancro per prenotare i controlli annuali. Se ne parla oggi sul quotidiano Il Giornale a pagina 17. Mentre Il Tempo cosa dice? Come apre oggi il quotidiano Il Tempo? 1000 giorni di te e di me. Ma come? La canzone di Baglioni? No! 1000 giorni di te, bandierina americana, e di me, Meloni, bandierina italiana. Che fantasia, direte voi. Abbastanza. Intervista a Stefania Craxi. Mio padre Bettino ha reso grande l'Italia. La politica totalizzante. La trincea del PD e il cretinismo che avanza imperterrito con Gianluigi Paragone. Aldo Rosati invece si occupa di difesa UE ucraina. Gentiloni, no, ritorna Gentiloni e bacchetta Elli l'incendiaria. Italia e islamismo. Cacciate Hanun dall'Italia. Il centrodestra chiede l'espulsione del filo Hamas. Il centrodestra compatto ha chiesto l'espulsione di Mohammad Hanun, del quale su questo giornale abbiamo svelato ombre e lati oscuri. Ma sul quotidiano Il Tempo quest'oggi il vice premier e la manovra, Salvini, le banche, una Robin Hood tax, chi più ha più dà. È vero, è chi più ha più dà. Matteo Salvini non usa giri di parole sul prelievo da 5 miliardi sugli istituti di credito, da lui ribattezzato Robin Hood Tax. Oggi sul quotidiano Il Tempo, che è il caso di procurarvi, solo per i 1000 giorni di te e di me, Giorgia condanna il walk che vuole dividere USA e Italia e Trump la elogia sul social. Ranucci che dichiara nessun mandante politico, riflettori su 'ndrangheta e ultras. Il giornalista smentisce le dietrologie cavalcate dalla sinistra e punta il dito sulla criminalità organizzata. Ma a pagina 3 del Tempo, altro record per Meloni, terzo governo più longevo, supera anche Craxi, più di lei solo Silvio. Terribile, ma ve la devo dare questa notizia, a pagina 4 del Tempo, il ritorno di Gentiloni. PD unito sulla difesa, ma il piano di Schlein è infiammare lo scontro. Tel chi Gentiloni? Oh, ma è ringiovanito, eh? L'ex premier chiede maggiore chiarezza su difesa UE Ucraina. Elli alza i toni contro il governo e punta alla lotta sulla giustizia.
Fa impressione il video falso su Donzelli. Il deputato di Fratelli d'Italia denuncia vergognoso utilizzare l'intelligenza artificiale per spargere odio. È stato postato sui social e poi rimosso. Nel filmato si vede il meloniano legittimare l'attentato a Ranucci. Che schifo, ma soprattutto è davvero un casino ora riconoscere ciò che è vero e ciò che è falso. Pagina 9 del quotidiano Il Tempo. A proposito di legge di bilancio, Salvini invita le banche a fare la loro parte. È una Robin Hood tax. Chi ha di più deve dare. Per il vice premier un contributo da 5 miliardi non debba spaventare. In manovra anche la flat tax del 15% sugli straordinari e festivi. Altre misure saranno stanziate, anche nuove risorse per la carta dedicata a te per l'acquisto di beni alimentari. Insomma, chi più ha più dà. Gaetano Mineo parla con Matteo Salvini, che non usa giri di parole. Il vice premier e leader della Lega lancia il messaggio sociale della manovra, costruita attorno al controverso prelievo da circa 5 miliardi di euro sugli istituti di credito, da lui ribattezzato Robin Hood Tax. Una mossa che scatena il fuoco incrociato dell'opposizione, mentre la maggioranza difende l'operazione come un atto di giustizia verso un settore in piena espansione, i cui proventi finanziano anche il potenziamento della carta alimentare e una maxi rottamazione delle cartelle. Salvini imbastisce la sua controffensiva comunicativa direttamente dal cuore del potere, Palazzo Chigi. In un video diffuso online sceglie come sfondo la Sala Verde, il luogo simbolo dei negoziati con le parti sociali. Stiamo cercando di chiedere a chi più ha per dare a chi ha più bisogno, dichiara rivolgendosi idealmente ai risparmiatori italiani e invitandoli a constatare i miseri tassi di interesse sui depositi. 2 banche italiane chiuderanno l'anno con 10 miliardi di profitti ciascuna. Chiedere un contributo di 5 miliardi per aumentare le pensioni minime o assumere medici non deve spaventare, ricara la Dose, respingendo le accuse di una sterzata antimercato. Al di là dello slogan, il provvedimento inserito nella bozza di legge di bilancio, 137 articoli che approderanno in Parlamento questa settimana, non è una tassa sugli extraprofitti, come precisato anche dal premier Meloni, ma un'imposta sostitutiva del 27,5%, che salirà al 33% nel 2026, sulle riserve non distribuite dalle banche, accompagnate da un incremento di 2 punti percentuali dell'aliquota IRAP per il triennio 26-28. Misure che, secondo le intenzioni del governo, intercettano una ricchezza già maturata e garantita dalla stabilità politica. Le risorse attese dal sistema creditizio servono anche a finanziare 2 misure cardine del sostegno alle famiglie e alla lotta all'evasione, come il Fondo per la Carta dedicata a te, lo strumento per l'acquisto di beni alimentari di prima necessità, destinato alle fasce più vulnerabili e che la bozza incrementa di 500 milioni per il 26 e per il 26. Poi c'è la pace fiscale, la rottamazione, insomma un bel paginone a pagina 9 del quotidiano Il Tempo, soprattutto sulla Robin Hood Tax. Sotto un cielo di LED, mi specchio in vetrine, maschere a colori, piume e serpentine. Il cuore è un disco rotto, batte fuori il ritmo. Se questo è il peccato, allora dammi il battesimo. Scappo da specchi che mi urlano vergogna. Io mi trucco di coraggio nella nebbia di Bologna. Sorriso il mio amore, usa e getta. Non è carnevale ma la maschera è perfetta. E coriandoli cadono come stelle in un cielo ubriaco. La vita è un gioco ma ho perso le regole al primo assaggio. Un bacio, un bacio ancora. Sul bordo del mondo chiudo gli occhi e vola. Un bacio ancora. Ogni notte è un'ultima volta finché l'alba non mi consola. Le voci dei santi mi chiamano in silenzio mentre brucio come incenso sul filo di un rasoio intenso. Gin tonic mischiata a pianti sul parquet. Ho baciato un diavolo, pregava in un cliché.
lungo i viali dei sogni proibiti, arcobaleni spezzati su muri di graffiti, ogni sorriso un rischio, ogni abbraccio un azzardo, ma se muoio domani avrò vissuto il mio sguardo. Un bacio, un bacio, un bacio ancora, sul bordo del mondo chiudo gli occhi e vola, un bacio, un bacio, un bacio ancora, ogni notte un'ultima volta, finché l'alba non mi consola. Un bacio, un bacio, un bacio in aria, senza nome, senza volto, ma lascia una scia. Un bacio, un bacio, un bacio in aria, il sole mi brucia ma la luna non mi lascia. Sono una piuma al vento, una fiamma che non dorme, nel labirinto di me stesso rincorro le mie ombre. Non c'è paura nel mio viaggio di cristallo, ogni cicatrice è un quadro sul mio muro giallo. Un bacio, un bacio, un bacio ancora, sul bordo del mondo chiudo gli occhi e si innamora. Un bacio, un bacio, un bacio ancora, un bacio e poi non importa. Ciao a tutti gli ascoltatori di Radio Libertà, io sono Andrea Mandelli. Finalmente è uscito Un bacio ancora, un brano, un singolo che io amo tantissimo, per chi è curioso è già presente su tutte le piattaforme, quindi fatemi sapere cosa ne pensate. Nel frattempo vi mando un abbraccio, ciao! Qui Parlamento. Bravissimo Andrea Mandelli con Un bacio ancora, ci ha portato alle 9:03 primi il buongiorno e buon mattino da Sammy Varin. Lo diamo al capogruppo della Lega alla Camera e capo anche della Lega in Piemonte, Riccardo Molinari. Ciao! Ciao Sammy, un saluto a tutti. Allora, che mi piace del Molinari è che c'ha sempre qualche incontro carino, quasi sempre mangereccio nel weekend sul territorio, e quindi cominciamo con le cose importanti. Di cosa avete parlato nell'ultimo incontro che c'è stato, se non erro, proprio ieri, domenica, Riccardo? Sì, abbiamo fatto questo incontro a Locana, in Canavese, nella zona del Parco del Gran Paradiso. Insomma, è stata una bella giornata, perché non c'è stato soltanto, c'è stato certamente il pranzo, poi con i discorsi. Prima sono stato a visitare un caseificio, che è una bella storia, un caseificio di Locana, realizzato dal comune, che è nato proprio grazie a una legge fatta dalla Lega, in particolare fatta da me quella. È una legge che avevo fatto nella passata legislatura, che prevedeva che i comuni potessero mantenere le quote nei caseifici, nelle centrali del latte, perché centrali del latte sono, diciamo, una grande tradizione di molti territori, e per la legge Madia i comuni avrebbero dovuto in qualche modo liberarsi di queste quote, e la legge che ho fatto approvare di fatto permetteva ai comuni di tenere quote nelle centrali del latte nei caseifici, e questo ha permesso al comune di Locana di rinnovare un immobile, farlo diventare di fatto un piccolo caseificio, investire su un altro immobile, farlo diventare una sorta di bar, spaccio dei prodotti fatti nel caseificio. Hanno dato lavoro a 4 persone, raccolgono il latte di tutta la valle, producono con un loro marchio che si chiama Gran Paradiso formaggi, yogurt, vari prodotti caseari. Quindi devo dire che quella è stata una bellissima soddisfazione, vedere come una legge pensata e studiata da me, da noi della Lega, abbia avuto una ricaduta concreta e effettiva sul territorio. E dopodiché abbiamo fatto questo incontro, abbiamo discusso soprattutto dei temi della montagna, visto che eravamo in montagna, quindi della nostra nuova legge sulla montagna, dell'autonomia e in generale, insomma, del lavoro che sta portando avanti la Lega per
su questi temi, insomma, per stare vicino agli enti locali, per l'autonomia, per i territori più marginali. Questi sono stati i temi principali. Capite l'importanza anche di seguire gli esponenti della Lega, anche semplicemente guardando Facebook, e ti accorgi che magari c'è quell'incontro dove si parla di territorio, da dove veramente fuoriesce il grande amore per il territorio che abbiamo da queste parti, dalle parti della Lega, che non sempre si riesce a esprimere facendo parte di una compagine di governo, e a volte si è obbligati a parlare di altro. Senti, proseguiamo anche su questo filone, perché se ne è parlato poco sui quotidiani, ma la scorsa settimana c'è stata una mozione a tua prima firma a tutela degli agricoltori italiani, e anche questa volta ci sono di mezzo scelte dell'Europa, o no? Sì, assolutamente sì. Siamo stati noi della Lega a far mettere in calendario una discussione su questo argomento. Abbiamo presentato questa mozione a mia prima firma, a cui poi si sono uniti anche gli altri partiti del centrodestra, però la mozione è nata da noi, è stata firmata da me, da tutti i colleghi del gruppo della Lega, e il tema qual era? Discutere di un problema molto importante, perché il nuovo piano di bilancio presentato da Ursula von der Leyen prevede per i prossimi anni un taglio lineare dei contributi agli agricoltori. Si passerebbe da 386 miliardi a 300 miliardi, quindi con un taglio del 24%, che poi con l'inflazione supererebbe il 30%, e questo è già molto grave, perché l'agricoltura, quando è nata la Comunità Economica Europea, era, diciamo, il pilastro principale. L'80% delle politiche europee erano a sostegno dell'agricoltura. Perché? Perché la logica dell'Europa era quella: mettiamo delle limitazioni alle produzioni per in qualche modo equilibrare la produzione agricola in tutta Europa, ma l'Europa protegge il mercato europeo, fissa i prezzi, e quindi queste risorse servono a integrare i redditi degli agricoltori. Quella era la logica. E andando avanti, negli anni 90 c'è stata poi l'apertura al mercato, quindi i contributi dell'Europa non sono più state integrazione al reddito, ma sono state politiche, diciamo, premiali per gli agricoltori che facevano determinate cose, no? Seguivano quelle che erano le politiche europee, piantavano determinati prodotti piuttosto che facevano determinati cicli di produzione e quant'altro, non potendo più l'Europa fissare il prezzo. Oggi siamo arrivati al punto che queste risorse diventano dall'80% del bilancio europeo al 14% del bilancio, quindi da una parte abbiamo l'Europa che aumenta il suo bilancio e chiede più soldi agli stati e si dota anche di tassazione propria, e quindi ha più soldi da gestire, e in questi soldi quelli che destinati all'agricoltura diventano sempre meno, sono il 14%. Ma oltre a questo problema, il problema è che questi fondi saranno gestiti come il PNRR, cioè non saranno più né integrazione al reddito né legati, diciamo, alle politiche messe in campo dagli agricoltori, ma come col PNRR ci sarà, diciamo, un memorandum di riforme che i singoli stati dovranno fare, e se non le faranno l'Europa potrà bloccare i fondi che servono agli agricoltori. È una roba che non ha nessun senso. E in più ti aggiungo, è una cosa un po' tecnica, ma sempre nell'ottica dell'autonomia del federalismo, per farla capire a chi ci ascolta, mentre oggi le regioni sono enti gestori dei fondi europei, quindi anche i fondi per l'agricoltura che vengono erogati all'Italia, poi le singole regioni li gestiscono e possono fare delle misure, diciamo, ad hoc che ricadono sulle esigenze delle singole regioni. Con questa riforma della von der Leyen i fondi dell'agricoltura non sarebbero più autonomi, ma andrebbero in un unico fondo insieme ai fondi di coesione, al fondo sociale europeo, al fondo per la pesca, insomma tutta una serie di altri fondi, che comporterebbe che cosa? Uno, che non c'è più la specialità dell'agricoltura, e due, che le regioni non avrebbero più questo ruolo, ma i fondi sarebbero gestiti da Roma e da Bruxelles in maniera centralista. E noi chiaramente, nel momento in cui stiamo per ottenere un briciolo di autonomia con la legge Calderoli e con le intese tra Stato e regioni, non possiamo certamente accettare che quel poco di autonomia che già c'è, ad esempio proprio sulla gestione dei fondi europei per l'agricoltura, venga meno. Quindi queste sono a grandi linee le problematiche, cioè sia un taglio lineare dei soldi, ma c'è proprio anche una diversa gestione di questi fondi che di fatto porterebbe alla distruzione della nostra agricoltura, come l'Europa già sta facendo sull'industria dell'auto.
Capite? La Lega con questa mozione obbliga il Parlamento a parlarne e intanto c'è la manovra. Stallo sulle pensioni, scrive oggi il Corriere, più luci che ombre, scrive Renato Brunetta oggi sul quotidiano La Stampa, ma la brutta sorpresa, secondo il quotidiano La Verità, è l'aumento della cedolare sugli affitti brevi. Fatto sta che oggi la manovra arriva in Parlamento. Cosa si prevede, Molinari? Ma naturalmente cosa c'è anche questa settimana sul piatto che possa interessare i nostri ascoltatori? Riccardo. Sì, per chiudere con la domanda prima, non solo ne abbiamo parlato, ma il senso della mozione era impegnare il governo a opporsi in sede europea a questa riforma dei fondi agricoli. Ecco, questo sempre per far capire cosa stiamo facendo. Per quanto riguarda la manovra, io non l'abbiamo ancora letto il testo perché arriverà oggi o domani al Senato, quindi per adesso quello che si è letto sono indiscrezioni e quello che riportano i giornali. La Lega ha fatto già sapere che ha ottenuto alcune cose che sono state chieste in questi mesi. In primis la rottamazione quinques, che non sarà in 10 anni ma sarà in 9 anni, con le rate tutte quante uguali, quindi questo è stato un obiettivo, certo con qualche mediazione, ovviamente qualche compromesso rispetto a quello che chiedevamo noi, però un obiettivo raggiunto. E ci sono maggiori fondi per la sanità, e questa è un'altra cosa molto importante. Ci sarà una forma di detassazione degli straordinari e degli aumenti contrattuali, quindi questo anche per andare dietro alle parole di Giorgetti, no? Quando aveva detto alle imprese: va bene, voi chiedete tanto a noi, ma anche voi pagate di più i lavoratori. Ecco, questa misura è una misura che aiuta ad andare in quella direzione. Nel momento in cui si fa un contratto nuovo e c'è un aumento, l'aumento sarà tassato al 5%, quindi direi che è un bel incentivo alla contrattazione per avere contratti migliori per i nostri lavoratori. Queste sono alcune delle cose. Poi c'è la tassazione delle banche. Ecco, un'altra cosa fortemente chiesta dalla Lega: si dovrebbero ottenere circa un 4,5-5 miliardi da questa tassazione, contributo straordinario. Adesso tecnicamente leggeremo nel testo di cosa si tratta, però la nostra richiesta è che anche le banche, grazie alla stabilità del governo, perché questo è certificato, avete visto che l'Italia ha aumentato anche il suo rating, è entrata in rating A grazie al lavoro di Giorgetti e alla stabilità del governo italiano. Questo porta le banche a fare utili importanti, e quindi per questo motivo noi riteniamo che banche e assicurazioni devono dare un contributo per questa legge di bilancio. Questo nella legge dovrebbe esserci, e quindi le misure principali dovrebbero essere queste, insieme a quella già tanto annunciata ovviamente del taglio dell'IRPEF dal 35% al 33% per il ceto medio. Quindi queste sono le cose principali che dovrebbero esserci dentro. Se ne inizierà a discutere in queste settimane. Questa volta partirà al Senato, non sarà alla Camera, quindi che noi alla Camera faremo la seconda lettura, quindi il grosso del lavoro quest'anno sul bilancio verrà fatto di là. Noi cosa facciamo questa settimana? Questa settimana la cosa principale saranno le comunicazioni di Giorgia Meloni sul prossimo Consiglio europeo di mercoledì, e negli altri giorni invece abbiamo una serie di ratifiche di trattati internazionali e fondamentalmente basta. Quindi che il centro dell'attenzione saranno le comunicazioni della Meloni mercoledì. E noi vi terremo d'occhio, anzi d'orecchio, grazie al capogruppo della Lega alla Camera, Riccardo Molinari. Buon lavoro, Riccardo. Grazie a te, Kenny, e buona settimana a tutti gli ascoltatori. Qui Parlamento. E qui la voce di Sammy Varin con il buongiorno rinnovato. Pochi minuti apriremo le linee allo 0292947222 per sentire il vostro pensiero sugli argomenti del giorno, ma io torno ancora per un attimo sul quotidiano Libero, perché come promesso c'è l'intervista a Claudio Borghi Aquilini, che abbiamo ospite ogni martedì nella tardo pomeriggio con Antonino Danna. Vi spiego perché la manovra mette d'accordo tutti. Pietro Senaldi intervista Claudio Borghi oggi sul Libero. Chi ha avuto tanto può restituire qualcosa. Si sente Robin Hood del 2025?
Matteo Salvini, nel video in cui illustrava il prelievo sui super utili delle banche inserito nella manovra finanziaria, ha detto che è una sorta di Robin Hood tax, ma ha precisato che non c'è nessun furto. E allora di cosa si tratta? La Robin Hood tax era una proposta di tassare le transazioni finanziarie, quindi alla fine era una gabella sui risparmiatori. Nella manovra 2025 Robin Hood va nella casa giusta. Ma cos'ha la Lega contro le banche? Gli chiede Libero a Claudio Borghi. Nulla, però al Superenalotto si può vincere una volta, non tutti gli anni. La spieghi, senatore. Le banche italiane l'anno scorso hanno dichiarato utili per 46 miliardi. Quest'anno è previsto sfondino il tetto dei 50 miliardi. Ne siamo felici, ma quel che non torna è che questo arricchimento è casuale, frutto di una congiuntura favorevole. Non hanno inventato la macchina elettrica o il chip dell'intelligenza artificiale. Claudio Borghi di istituti di credito se ne intende parecchio, ha lavorato per anni a Deutsche Bank, prima di fare politica viveva di finanza e ha condotto per la Lega la battaglia per risanare il buco di Monte dei Paschi. Il perché le banche fanno miliardi a palate senza alcun merito, anzi speculando sulla congiuntura, ce l'ha ben chiaro. Abbiamo di recente avuto un lungo periodo con il costo del denaro prossimo allo zero, spiega Claudio Borghi, e gli istituti di credito si sono strutturati per reggere il mercato, guadagnando dalle commissioni bancarie, che sono state alzate di molto, e azzerando gli interessi sui depositi. Ora che i tassi si sono alzati, le banche hanno mantenuto le condizioni pensate per l'emergenza e in più tornano a guadagnare dal rialzo del costo del denaro con i prestiti. Però non hanno alzato gli interessi né fanno sconti ai clienti. Insomma, l'andazzo può andare bene una volta, essere l'eccezione, ma non la regola. Tanto più, aggiunge l'economista, che negli ultimi 10 anni le banche hanno tagliato 70.000 posti di lavoro. Considerando che un dipendente costa circa 80.000 euro l'anno, è un alleggerimento sui conti di ogni esercizio di 5,6 miliardi. Onorevole, questa manovra è una vittoria della Lega? È antipatico dirlo, ma sì, lo è. Altre volte era andata meno bene, solo l'anno scorso neppure eravamo riusciti a far abbassare il canone Rai. Ed è una sconfitta di Forza Italia, che l'anno scorso aveva difeso le banche? Gli chiede il quotidiano Libero a Claudio Borghi. No, non lo è, perché non c'è stata nessuna guerra. Penso che Forza Italia si sia resa conto che una difesa dei super profitti delle banche non era più sostenibile. E poi chiediamo uno sforzo che possono benissimo sostenere. Di che cifra si tratta? Meno di 5 miliardi, 11 in totale in 3 anni. Come avete convinto le banche? Sono misure di ragionevolezza, dice Claudio Borghi, quindi accettabili anche da chi deve pagarne il prezzo. Quando le banche erano in crisi, tra cassa integrazioni, prepensionamenti, ingresso pubblico in MPS, sono costate allo Stato, quindi al cittadino, una ventina di miliardi. Come si mette insieme questa somma? È tutto ancora da definire nel dettaglio, ma sostanzialmente in 3 modi. Aumenteremo l'IRAP del 2%, faremo una tassazione agevolata del 27% sugli accantonamenti fatti dagli istituti l'anno scorso, che saranno distribuiti come dividendi e quindi tassati di un altro 26%. Non un grande affare per gli istituti, perché dovrebbero distribuire gli accantonamenti? Se lo fanno, perché se non lo fanno adesso, dall'anno successivo costerà loro il 40%. E il terzo modo, risponde Claudio Borghi, rinvieremo l'incasso per gli istituti delle deduzioni fiscali. Se hanno vinto la Lega, il governo e i consumatori e le banche alla fine guadagnano comunque tanto, davvero non ha perso nessuno? Risponde Borghi. Ha perso la sinistra, che chiedeva al governo il prelievo sulle banche, ma non ha mai fatto nulla di simile e se lo vede realizzato dal centrodestra. Pensa che le banche abbiano acconsentito perché tifano centrodestra? Risponde Claudio Borghi. Le banche sono sempre filogovernative, però ha ragione Salvini quando afferma che le banche guadagnano tanto anche grazie alla stabilità di questo governo. Io mi occupo di conti da quanto sono nato e in vita mia non avevo mai visto l'Italia promossa dalle agenzie internazionali, mentre soprattutto la Francia, ma anche la Germania, vanno indietro. Penso che se un giorno, e prosegue l'intervista
Se un giorno come questo fosse capitato con la sinistra al governo, sarebbe diventato festa nazionale al posto di San Francesco. E intanto chiamate 0292947222, apriamo le linee in questo momento, proseguo ancora con qualche riga di intervista a Claudio Borghi oggi sul quotidiano Libero. I critici dicono che le banche si rifaranno sulla clientela alzando le commissioni. Non pare incredibile? Non credo che accadrà, dice Claudio Borghi. In Spagna non è successo. Le banche sono state molto aiutate dallo Stato quando erano in difficoltà e governavano altri. Ai tempi di Matteo Renzi premier le banche fallivano e i risparmiatori si uccidevano. Monte dei Paschi crollava e le sue azioni bruciavano centinaia di milioni di risparmi dei cittadini e si parlava di bail-in, ovvero sia di rendere i correntisti economicamente responsabili dei fallimenti degli istituti, come se la colpa fosse loro e non piuttosto del governo, e per di più senza che dall'altra parte potessero beneficiare di eventuali guadagni. Cos'altro le piace di questa manovra? La rottamazione di 16 milioni di cartelle esattoriali. Perché è un'altra vittoria della Lega? Perché è sacrosanta, l'avevamo fatta mettere nel programma. Premia gli evasori, dice la sinistra, risponde Claudio Borghi. Non è vero. Primo, perché si applica solo a chi ha dichiarato e quindi non evaso. Secondo, perché non annulla il debito, solo toglie le sanzioni a chi non ce l'ha fatta a pagare. Sanzioni che, me lo lasci dire, sono esorbitanti, sproporzionate, mirano alla gola, a uccidere. Se uno non ce la fa pagare 10, gli si chiede 20 con il risultato di ottenere 0. Ma che logica è? Dai, apriamo le linee, mi fermo ma prosegue l'intervista oggi Claudio Borghi Aquilini, pagina 7 del quotidiano Libero. Ora tocca a voi, sentiamo le vostre voci a commento delle notizie del giorno. Chiamate il numero fisso 029294 7222 ed entrate in diretta con me. Pronto? Buongiorno signor Sammy Lisetta, Buongiorno. io però vado fuori tema, comunque è importante lo stesso, perché Guidesi, che sarebbe il nostro assessore in Regione Lombardia, sull'automotive Merz è sulla nostra linea. E allora signor Sammy, ora è arrivato il momento, ha detto sempre Guidesi, come ho già detto, che tutti coloro che hanno a cuore il futuro dell'industria automobilistica chiedono alla Commissione europea di mettere finalmente in campo azioni forti e concrete per scongiurare il più grande suicidio economico, ripeto, il più grande suicidio economico della storia. La Presidente della Commissione Ursula von der Leyen adesso decida se tentare di salvare 13 milioni di posti di lavoro. Ripeto, 13 milioni di posti di lavoro o al contrario distruggere definitivamente la più grande industria europea. Tutto qua, io la saluto e buona settimana signor Semmi. Grazie, buona settimana a te e grazie sempre per queste interlocuzioni che mettono sul tavolo problematiche che non sempre vengono riprese dai quotidiani. Chiamate 029294 7222 e dite la vostra su qualunque argomento. Pronto? Ciao Sammy, sono Marco da Mantova. Buongiorno. La signora Lisetta, che è sempre ficcante con le sue telefonate, mi ha stuzzicato sul discorso dell'automotive, ma non è per questo che oggi, magari lo farò domani o dopodomani, quando riuscirò di nuovo. Allora, io sai che gli interventi sulla cronaca non ne faccio mai, però l'assassinio della Pamela di Bergamo e la violenza che ha subito quella ragazza ieri a Varese mi ha fatto pensare che io credo che ci sia un disegno di certi magistrati militanti per far passare nella testa delle persone l'immobilità del governo di fronte a questi atti che i femminicidi o presunti tali, riusciti o non riusciti, perché non è possibile che praticamente quello che è successo e il magistrato in 48 ore ha rimesso in libertà quel personaggio che avrebbe dovuto rimanere in carcere, perché sicuramente ci riproverà ancora, perché queste sono persone che non ritengono la donna come tale, ma ritengono la donna come loro proprietà. Allora, l'unica cosa che forse si potrebbe fare, però in Italia la legge è sempre interpretabile, perché non è come il diritto anglosassone. Noi abbiamo l'interpretazione delle leggi e non l'esecuzione delle leggi, è
stabilire l'ergastolo per chi uccide una donna e non l'ergastolo con le attenuanti, perché non ci sono attenuanti quando tu ammazzi la persona che ritieni di amare, non è assolutamente possibile. Però il governo deve avere il coraggio almeno di fare questa legge che dispone la pena peggiore, almeno in Occidente, per certi reati che non hanno diritto di esistenza. Grazie Sammy, ciao. Sono io che ringrazio te, chiamate 0292947222, ve lo ricordo, molte vostre proteste lanciate da questi microfoni sono diventate poi proposte di leggi e leggi. 0292947222. Pronto? Pronto? Buongiorno. Ciao Sammy, siamo compaesani quasi. Niente, io volevo cambiare discorso. Vai. Volevo proporre, e che questo qui l'ho già detto 1000 volte, le biciclette devono avere fanalini di segnalazione, perché di notte sono pericolose, perché tra l'altro persone si vestono di scuro, puoi mettere anche il giubbetto e il coso, ma se c'hai il fanalino ti salvi la vita, prima cosa. La seconda cosa è sulla questione delle assicurazioni auto. Visto che è considerato che abbiamo il tutor, il limitatore di velocità che ci prelevano il numero di targa, perché non vanno anche a controllare chi paga l'assicurazione? Perché in Svizzera possono controllare sulle targhe, perché l'assicurazione è sulla targa. In Italia ci sono almeno un 30% persone che non sono assicurate. Dunque la polizia, quando preleva le targhe per controllare la velocità o che cosa, può anche andare a vedere chi paga l'assicurazione e poi prenderanno provvedimenti. L'ultima proposta che voglio fare, che è sempre sulla questione della viabilità, è il tratto tra Badia Lariana e Lecco. Non c'è una pista, non c'è un passaggio pedonale, perché per andare a Lecco, a Badia Lariana, o prende l'automobile o si serve dei battelli, perché andare a piedi, che sono circa 20 qualcosa chilometri, non puoi farlo, perché c'hai una superstrada. Se tu cammini anche in bicicletta ti spianano, ti rullano Grazie su. caro, grazie di queste segnalazioni. No, è importante. Poi chiaro, uno dice, ma perché devo farmi a piedi o in bicicletta? E se uno vuole farsi proprio quel tratto, stradina proprio strettina, brutta. Ancora una chiamata, 0292947222, sacrosanti gli editoriali dei nostri ascoltatori. Pronto? Buongiorno. Buongiorno. Ciao cara. Io volevo parlare del volto di Cristo. Ecco, che faccia ha Cristo secondo te? Non mi dire del regista Carnelli. C'è un museo. C'è un museo sul volto di Cristo. Sì. In Abruzzo. Ok, ho capito, grazie, lo cerchiamo su internet, speriamo che adesso i ladri non ci abbiano sentito e vanno a rubare anche lì. Chi c'è in linea, pronto? A questo punto sono io. Ciao, sei tu a questo punto. Sono Adriana, caro. Ciao. Scusa la voce. Ritorniamo un attimo al discorso di questi femminicidi. A me adesso è venuta un'idea molto brutta. Ma purtroppo ho paura che ci sia un po' di verità. La mia è una provocazione, ma non è che gli uomini italiani, vedendo come si comportano i musulmani con le loro donne, si stiano lasciando andare a contaminazioni pericolose? Mi spiego meglio, cioè loro vedono che i musulmani agiscono in tutt'altro modo con le loro donne, ma lì loro hanno una cultura, sono state educate, ci vorranno ancora 1000 anni per portarli alla nostra evoluzione.
Per cui quello che mi fa paura è che siano molti giovani anche, di conseguenza potrebbe essere la contaminazione con le scuole, perché tra di loro i ragazzi parlano, e non è detto che diano, scusate il termine, dei pirla ai nostri, perché non si fanno servire, non si fanno fare tutta una serie di atti che le loro donne fanno nei confronti degli uomini, che le nostre donne non fanno più. Le nostre donne hanno perso senz'altro un po' la loro femminilità, tra virgolette, ma con questo non tolgo niente alla malvagità che stanno usando gli uomini sulle donne, però purtroppo noi stiamo sottovalutando appunto queste, tra virgolette, contaminazioni. Grazie Adriana, grazie davvero, mi hai rovinato la mattina, adesso andrò avanti tutta la mattina a pensarci. Ragazzi, ci stiamo musulmanizzando. Guarda che per alcuni tratti è vero, questi stanno insegnando ai nostri figli come si vive in città, come ci si difende, tutti quanti col coltello, il macetino da tasca. Non va mica bene questa situazione. Ci stiamo musulmanizzando? Punto di domanda. Con questa domanda Sammy Varin vi molla. Tra poco l'editoriale del nostro direttore Sallusti, poi arriva l'America, poi arriva Giulio Cainarca e ritorna Sammy Varin dalle 11 a mezzogiorno con roba buona. Signori, avremo un artista che canta una canzone che si intitola roba da mangiare sicuramente. Poi avremo Simone Ratti della Lega di Martinengo, perché quando non c'è più la Lega al governo spariscono le tradizioni, chissà come mai, ma avremo anche quei bacchettoni di informazione cattolica tra di noi. A più tardi.